Quale momento migliore di un torrido agosto per volare verso la freschissima Norvegia? Sigla! È una storia che volevo raccontare in questo modo già da alcuni anni, ma avevo bisogno di una piattaforma come YouTube per poterlo fare. Sì, lo so, YouTube esiste già da qualche anno. In ogni caso la vera sfida sarà raccontare di 3.300 km percorsi in macchina, tra aneddoti, storie divertenti e paesaggi mozzafiato. Poi volevo anche raccontarvi di come è nato questo viaggio, ma mi è stato imposto un no senza appello. Ma non ci pensare proprio. Si parte da Oslo dopo uno scalo a Copenaghen. La capitale norvegese non è sicuramente tra le grandi città europee più blasonate, ma nasconde un fascino rilassato che strizza l'occhio sia alla storia che alla modernità, il cui esempio più fulgido è il Teatro dell'Opera, una specie di porta temporale verso un'altra dimensione. Difficile non menzionare anche il parco Vigeland, che tra un raduno di skaters e le inquietanti ma straordinarie sculture dell'artista norvegese trasmette emozioni uniche. Dopo un paio di giorni si vola a Tromsø, la città più grande del nord della Norvegia, punto perfetto per visitare tutte le aree al di sopra del circolo polare artico. Come potete vedere, certamente anche in estate non si rischia di soffrire il caldo. Qui per la prima volta assistiamo a un fenomeno straordinario. Siamo attorno al 15 luglio e la latitudine di 70 gradi nord non consente alla Terra di sbarazzarsi della luce e il sole è lì, anche a mezzanotte. Il giorno dopo si parte per le isole Lofoten, 7 ore di viaggio su strade bellissime anche se un po' lente. Non per i camionisti, evidentemente. Siccome siamo famosi per allungare le nostre tratte di viaggio, decidiamo di affacciarci sull'isola di Senja. Il concetto di affacciarsi in una giornata in cui sono già programmate 7-8 ore di viaggio, ovviamente è poco saggio. In compenso, Senja ci ha regalato questo meteo infame. Una cosa che non ho specificato è che questo viaggio, seppur fatto pochi anni fa, è stato portato a termine senza l'ausilio di Google Maps, del roaming telefonico, e quindi ci si muoveva solamente con cartine fisiche. Partiti da Tromsø, passati per Senja, dopo 9-10 ore di viaggio siamo alle porte delle isole Lofoten. A un certo punto incontriamo un cartello con scritto 90 km a Henningsvær. Io pensavo fossimo a 20 km, 30. A quel punto mi sono sentito come Amleto quando ho cominciato ad avere le sue visioni. To be or not to be, that is the question. Alle 2:30 del mattino siamo a destinazione, ma non abbiamo un albergo, abbiamo un appartamento e non abbiamo alcun indizio su quale possa essere quello giusto, quindi cominciamo ad aprire degli appartamenti di sconosciuti a caso, finché non ci viene in soccorso un postino che ci indica quello giusto. Adesso, anche se era giorno, cosa stesse facendo un postino al lavoro alle 2:30 del mattino sulle isole Lofoten è una questione ancora aperta. Probabilmente David Lynch sarebbe in grado di girarci un film. Of course. Le isole Lofoten. Posso dire di essere davvero felice di esserci stato, prima della ressa fotografica e instagrammatica odierna. Montagne che si ergono fino a 1000 metri cadendo a picco sull'oceano. La ricerca del sublime nella sua forma più alta. Un arcipelago collegato da ponti e tunnel dove ti gira costantemente la testa. Per gustarsi ogni angolo ci sarebbe bisogno di almeno 2 mesi e non è possibile, ma porterò con me un ricordo indelebile. Una delle cose più divertenti è stato dormire per un paio di notti in un rorbuer, che in passato erano abitazioni di pescatori. Altro aneddoto divertente è quello di Johnny, unico gabbiano stanziale e nutrito a biscotti ballerina per alcuni giorni. Non credo possa essere sopravvissuto a lungo, onestamente. Prima di lasciare le isole Lofoten, ci fermiamo in un parcheggio per ammirare il paesaggio dell'oceano e chiedo un cavatappi a un camperista hippie americano per aprire una birra e gustarla in quel posto. Mentre andiamo via dallo specchietto retrovisore, vedo un nugolo di gabbiani lanciarsi sulle molliche dei nostri panini. Probabilmente l'americano non avrà apprezzato questa cosa. Da Bodø ci trasferiamo a Trondheim, una meravigliosa cittadina sulla costa nella zona centrale della Norvegia, la quarta più grande del paese e una delle più belle. Col giusto connubio tra serenità nordica e divertimento universitario. Da qui il nostro viaggio comincia a seguire la costa dei fiordi che si dipana dal centro della Norvegia in un mix tra acqua e terra fino all'estremo sud. Ma per arrivare ad Ålesund attraversiamo il Parco Nazionale di Dovrefjell.
Pochi chilometri prima di arrivare a destinazione decidiamo di percorrere la Trollstigen, una strada mozzafiato, dichiarata strada turistica nazionale, che in soli 11 tornanti sale di 1000 metri. Se soffrite di vertigini, vi consiglio di non andarci. La giornata era lontana dal finire perché le 20 ore di luce ci hanno dato la possibilità di raggiungere Ålesund, la Venezia del Nord, proprio per il tramonto, e guardando il panorama dal belvedere non è difficile capire il perché di questo appellativo. La giornata successiva è ancora più intensa. Per gli appassionati della serie Vikings, qui potete vedere un frame di una puntata della seconda stagione affiancato a una mia foto scattata dallo stesso punto. Questo è il Geiranger Fjord, una delle attrazioni più note dell'intera Norvegia e purtroppo anche più affollate. Da una parte i norvegesi preservano la natura evitando di costruire ponti sui fiordi più ampi, allo stesso modo però riempiono alcuni luoghi di turisti in un altro modo. Lascio a voi le conclusioni. Io in ogni caso la mia foto da turista me la sono fatta lo stesso. Spero mi perdonerete per questo. Da lì abbiamo proseguito per il passo più alto del nord Europa, come si può evincere chiaramente dalle numerose piante tropicali sparse in queste foto. Successivamente siamo arrivati a Bergen, dopo aver attraversato il tunnel più lungo d'Europa, quasi 25 km, e chiudendo il viaggio a Stavanger. È stato difficile, dopo giorni completamente immersi nella natura, tornare nella confusione di Bergen, che rimane comunque una città stupenda e base perfetta per visitare le attrazioni naturalistiche della zona. Ghiacciai, fiordi, montagne, cascate. Menzione speciale per Foringfossen, una cascata maestosa che si raggiunge attraverso una serie di tunnel a spirale. Ricordo indelebile quello di una turista dell'est che lancia una sigaretta dentro la cascata, uno dei gesti più sacrileghi che io abbia mai visto in tutta la mia vita. Prima di lasciarvi a un po' di immagini in musica, voglio raccontarvi brevemente 2 aneddoti. Lungo la strada verso Stavanger abbiamo incontrato questo chiosco self-service di ciliegie e la prima cosa che abbiamo pensato è stata: quanti minuti sarebbe durato in Italia? A Stavanger, bella e molto attiva città portuale, in un giro serale incontriamo un ragazzo che sta cercando il suo cane. Cominciamo a conversare e andiamo avanti per circa mezz'ora. A questo punto ci viene da pensare che probabilmente non fosse così affezionato al suo cane o che forse il suo tasso alcolico fosse leggermente più alto del nostro, che ci eravamo potuti permettere solamente una birra e per la quale stiamo pagando da allora ancora le rate. Una cosa che non molti sanno è che la Norvegia, a differenza di altri paesi nordici, non è stata sempre così ricca e costosa. Fino al dopoguerra, prima della scoperta dei giacimenti petroliferi, la Norvegia era una delle nazioni più povere in tutta l'Europa e si sostentava soprattutto grazie alla pesca. Ma a prescindere da queste considerazioni, la Norvegia è bellissima. Spero di essere riuscito a trasmettervi anche solo un po' della mia passione per la Norvegia. Non dimenticate di iscrivervi al canale, grazie e vi aspetto alla prossima puntata.